Raga, siamo sullo StumbleGast, maledetto! Raga, ok, raga, adesso vabbè che c'è tutta, eh? Eccolo! Maledetto, maledetto Stumble! Maledetto, maledetto, eccolo! Quel brutto Stumble! Entriamoci adesso! Raga, non attimo neanche... Farò paura, scappo un attimo! Raga, non c'è più quella skin! Oh no, l'avevo censurata, non so perché, forse sarà maledetta! Raga, io ho paura, raga! Raga, adesso la clicco 3, 2, 1, ditemi addio! Raga, non si vede niente! Raga, non so perché... Vabbè, raga, forse ho paura, è pieno di sangue, aiuta, raga! Vabbè, raga, adesso dobbiamo un attimo stop, perché? Dovamo vedere altre skin! Aiuto, vediamo le gendarie! Raga, non c'è più la skin leggendaria, raga! Oh no, sto maledetto, raga! Io ho paura, raga, ho paura, ho paura, raga! Vabbè, raga, faccio delle altre... Faccio delle quelle speciali! Raga, non c'è neanche questo skin! Ma che cavolo, raga! Non so che è successo, ma tutto maledetto, aiuto, raga! Raga, perché questo skin è diventato così? Raga, c'è un numero maledetto! Raga, no, no, raga, ho paura! No, di vedere in shock! Raga, c'è un numero maledetto, povera, raga! Vabbè, ciao, poi ci vedo!